Bianchi, nuvolosi, marmo del cielo, pieni di calma e di maestosità, formano cristanni di azzurro divino, trasfumature di temporale. Sulla pianura ti scendono manti di ombre, intima pace e i silenzi di luoghi in ombra, gli uomini del prato e del roveto danzano a volti in polvere bianca accompagnati dal vento forte. Le aglie solitarie, la rega inquieta piena di profondità e di un ritmo, tempo rubato, d'argento e nebbia, con forti pieni di luce solare. O nuvole bianche in cielo, somigliano a torri, ardi, pedaci, folla con grifoni di solitudine, forme strane che nelle leggende di santi monaci assume Satana. Apoteosi forti di cose ignote, con ritmi di tanagra o cipigli da uragano, paveli con l'acqua dei mari formate, cattedrali soleni, spingi sfumate in un deserto muto di azzurra immersità. O nuvole bianche lampade del Tempio della Terra, con catena di stelle ed essenze del mare, come aspettano i campi di mettersi l'ornamento di perle che mandate, come un pianto immortale.